Sensibile, sono una persona sensibile e le maialate mi vanno a genio, son sempre io alla scoperta dei sensi. Le maialate, quante corna si possono fare in un mondo di giochi proibiti, nell'assenso di due buoni partiti. Maialate, decenti non sono, ma forse forestiera della vita mi chiamerai. Maialate, comunque tu sei un porco, un maledetto porco, tu sei davvero un porco, ti odio, sei un porco, sei davvero un porco. Grazie.